lunedì, oggi è il 13 agosto 2026. Il sole sorge alle 6:13 e tramonta alle 20:12, la luna si leva alle 5:51 e cala alle 18:49. Oggi si celebra Sant'Ippolito. Il nome Ippolito ha origine greca e significa che scioglie i cavalli. Quando si preparano le cose arrostute, questo condimento non può mai mancare. Sto parlando del salmorillo, che è un miscuglio di odori e profumi siciliani che esaltano il gusto della carne e del pesce. La sua preparazione è semplice, ma viene modificata in base al piatto da condire. Innanzitutto il salmorillo ricorda la salamoia, ovvero l'acqua ed il sale. Gli ingredienti principali sono infatti acqua, olio, sale, rosmarino, pepe verde e aglio. Si aggiunge limone nel caso del pesce alla griglia e aceto per la carne. Sono 73 per Rosalino Cellammare Ianni, o meglio noto come Ron. Brucia le tappe della carriera artistica e a soli 16 anni partecipa al Festival di Sanremo in coppia con Nada, mentre l'anno dopo si presenta con un disco per l'estate col brano Il gigante e la bambina, firmato da Lucio Dalla. Il sodalizio col cantautore bolognese segna la sua maturazione con la produzione di Piazza Grande, cavallo di battaglia di Dalla. Nel 1980 pubblica il primo album come Ron e 2 anni dopo trionfa al Festival Bar con Anima. Infine nel 1996 con Vorrei incontrarti fra 100 anni vince Sanremo in coppia con Tosca. Festeggia 68 anni Domenico Dolce, lo stilista siciliano fondatore insieme a Stefano Gabbana della casa di moda Dolce & Gabbana. Sin da piccolissimo fa lavoretti nella sartoria del padre e a 6 anni cuce i suoi primi pantaloni. Nel 1981 avvia il sodalizio professionale con Stefano Gabbana e nel 1985 i due presentano la loro prima collezione di moda a Milano. Nel suo lavoro sono innumerevoli le ispirazioni siciliane. Ed infine auguri a Kasia Smutniak, che oggi compie 47 anni. L'attrice polacca inizia a 17 anni la carriera di fotomodella e viene chiamata da un'agenzia milanese che le apre le porte della moda e soprattutto della pubblicità. Nel 2000 debutta al cinema con il ruolo di protagonista in Al momento giusto, esordio alla regia di Giorgio Parariello. È sul set di Radio West nel 2003 che conosce Pietro Taricone, ex GFino che diventa il suo compagno. I due hanno una figlia e rimangono insieme fino alla tragica scomparsa di lui nel 2010. Due uomini che si baciano. È l'immagine più famosa del muro che ha diviso la città di Berlino per ben 28 anni. I protagonisti raffigurati sono il leader sovietico Brezhnev e il presidente dell'allora Repubblica Democratica Tedesca Honecker. A partire dal 13 agosto del 1961 la città di Berlino viene materialmente separata in due attraverso un muro eretto, secondo le autorità della Germania dell'Est, per evitare invasioni dall'Ovest, ma in realtà finalizzato a bloccare l'esodo dei cittadini verso l'Occidente. In questi 30 anni saranno decine di morti tra coloro che tenteranno di scavalcarlo. Sapreste indovinare qual è la parola più lunga della lingua italiana? La risposta è precipitevolissimevolmente. Che fatica! Un avverbio composto da 26 lettere, noto per essere la parola più lunga nel dizionario italiano. Benvenuti al nostro appuntamento quotidiano con le stelle. Ferragosto è alle porte e l'atmosfera si fa sempre più frizzante. Scopriamo come si presenta questo giovedì d'agosto. Ariete. Siete pronti a recuperare terreno? Se nei giorni scorsi c'è stato qualche rallentamento nei piani estivi, oggi ritroverete la grinta ideale per superare ogni piccolo ostacolo. Toro. Il cielo vi invita alla concretezza. È la giornata perfetta per mettere i puntini sulle I in un progetto rimasto in sospeso o per definire gli ultimi dettagli per i prossimi giorni di festa. Gemelli. Sarete particolarmente brillanti, ironici e chiacchieroni. Usate questa fantastica parlantina per fare colpo su chi vi interessa o per risolvere un vecchio malinteso con un amico. Cancro. Continua la vostra scia fortunata. Siete avvolti da una bellissima energia che vi rende empatici, magnetici e sensibilissimi alle buone occasioni che vi circondano. Leone. Un po' di stanchezza accumulata potrebbe farsi sentire in mattinata. Non pretendete troppo da voi stessi oggi e delegate ciò che potete. La serata richiede relax assoluto. Vergine. Sarete dei collaboratori e degli organizzatori preziosi.
La vostra capacità di fare squadra e di curare i dettagli logistici sarà notata e molto apprezzata da chi vi sta vicino. Bilancia. Vietato farsi prendere dall'ansia o dai dubbi dell'ultimo minuto su cosa fare o dove andare. Avete tutte le carte in regola per godervi questi giorni, dovete solo lasciarvi andare. Scorpione. Splendido slancio verso il futuro. Il cielo di oggi favorisce i viaggi, gli spostamenti e tutto ciò che vi permette di evadere finalmente dalla solita e noiosa routine. Sagittario. È una giornata utile per fare ordine nelle questioni pratiche o nei piccoli conti in sospeso. Una volta sistemate le cose noiose, vi sentirete subito molto più leggeri. Capricorno. Le relazioni restano in primo piano nel vostro cielo. Oggi cercate di non essere troppo rigidi o esigenti. La flessibilità e la dolcezza saranno le vostre armi vincenti. Acquario. Sarete sommersi dalle piccole cose dell'ultimo minuto da sbrigare. Organizzate bene il vostro tempo per non arrivare a sera con il fiato corto e ricordatevi di sorridere. Pesci. Che si tratti di un amore storico o di una nuova, travolgente simpatia estiva, lasciatevi guidare dal cuore senza fare troppi calcoli. Che sia per tutti un giovedì straordinario. L'appuntamento con gli astri torna domani per l'oroscopo speciale della vigilia di Ferragosto. Per secoli è stato un mestiere per soli uomini, ma dal 2010 il cambiamento è epocale. A vogare tra i canali di Venezia c'è anche una donna, la prima nella storia dei gondolieri. Indossare la tipica maglietta a righe bianche e blu è il sogno sin da bambina di Giorgia Boscolo, desiderosa di ripercorrere le orme del padre. Così il 13 agosto, a 24 anni e con 2 figli piccolissimi, si presenta all'esame di abilitazione, riuscendo a superarlo brillantemente. Oggi esploreremo insieme il fenomeno del ghosting. Ghosting si riferisce ad una situazione in cui una persona che stai frequentando o con cui hai una relazione decide di sparire nel nulla, senza dare una spiegazione. Potremmo tradurlo con ti sta ignorando. E a voi è mai capitato di ghostare qualcuno o forse siete mai stati ghostati? Il matto del giorno è Herbert George Wells, il padre della fantascienza. Attribuisce il proprio successo a vari incidenti. Da bambino, durante il recupero per una gamba rotta, scoprì la lettura e, dopo la laurea, una grave emorragia lo spinse a dedicarsi completamente alla scrittura. Immagina dimensioni alternative, viaggi nel tempo e spedizioni sulla Luna. Sposa poi una sua allieva concedendosi scappatelle che credeva stimolassero la sua creatività. Inoltre fu un visionario proponendo l'idea di un'enciclopedia mondiale, un cervello mondiale con cui concentrare la saggezza dei migliori professionisti. Questa profezia si sarebbe avverata qualche decennio dopo con l'avvento di Wikipedia. E ci salutiamo con la nostra frase del giorno. Non vedo nessuna contraddizione tra le idee che sostengo io e quelle professate dall'uomo straordinario che è stato Gesù Cristo. E ci vediamo alla prossima puntata, io vi aspetto sempre qui all'Almanacco. Una buona giornata dalla vostra Jaire.